Siamo contro Forrest Gump, Lil Monkey Ok, partiamo da malissimo, comunque porto sbagliato da parte nostra Lui prende, non possiamo andarci noi Ok, usciamo hard, teniamo a destra Non l'ha toccata, lasciamo a Lil Nas X Mi ha saltato, ma si è saltato da solo Non la tocchiamo Cassa, non la... Ok, ho saltato perché l'avevo messa praticamente in mezzo per loro Quindi dobbiamo un attimo prendere in misura questa macchina Easy Dunk, perfetto, si torna in porta Questa è tua, palesemente tua Grazie Tu ha Easy Torna indietro perché non c'è l'altra Ok Dunk Dunk Invece si, un altro Dunk Che culo è rimasto sopra Nostro compagno Un po' un segone Mi ha fatto pure alzare la palla Noi non abbiamo boost e invece si adesso Tutto tua Che bugio di culo Bumpato dal mio compagno Ho rischiato di fare autogol ma non è andata qui Ok Parata Easy Nanobus Tutto tua Perfetto Eh cazzo no, l'ho sbagliato tutto ti prego non è go Ok Ok Non è vero Non è go Non è go Pinciamola via, un attimo Ma vai che bucia Sponi? Go Go Parca miseria, non ho nemmeno presa Pensavo di arrivarci ma non sono così lungo Effettivamente Pala alta Pedalare Go Grazie Ok Dobbiamo solo gestire un vantaggio Piccolo Non abbiamo nemmeno Oddio Ti prego Cazza No Ok 2 a 0 Easy Il vantaggio piccolo è diventato un pello più ampio Ben fatto Flow Ah guarda io vado totalmente a destra Bene Bravo Ok Sarebbe dovuto essere Miero L'unico full boost ma va bene così Siamo 2 a 0 Siamo 2 a 0 Ci teniamo questo Scoglio enorme Allora Andiamo in difesa Andiamo in difesa Parata Easy Torniamo indietro Lampiamo Dunk Easy per i nostri compagni Prendiamo il boost a sinistra Niente Niente Ce lo frega il nostro compagno Complimenti Siamo full boost in difesa La palla si ha Uh la palla si alza Easy per me Sapevo Non vado nemmeno Non conviene Torniamo in 3 E... Palla e mezzo? Panna Rimbalza Rimbalza Tocchiamo e basta Niente Rimbalza sul tetto Sono le più difficili di tutti Saltiamo Per Evvenienza Lui l'ha palesemente missata Un secone Flow Un secone Ho fatto un bel cross Lui Lui Completamente a vuoto Non si sa Non si sa dove è andato Bel passaggio Perché non vuole scrivere Che è una sega Vai Angoliamola Perché siamo senza boost Adesso siamo full boost Panna alta Non ci vanno Easy Teniamola Eh Il dunk non è riuscito Benissimo Ok Direi che si esponi Mi fai un favore Niente Non riesco a bumpare Dimmi che non hai gol Ti prego Oh mio dio È incredibile ragazzi Come Come i nostri compagni Siano altamente scarsi Come al solito Nessun problema Nessun problema Prima partita Alziamole basta Ok Direttamente in porta Ma noi non abbiamo boost Quindi si torna indietro Si fulla il boost Qui è scandaloso Palla alzata Rimane giù Non mi fottere il boost Non mi fottere il boost Grazie Alziamole basta Bampiamo Porca miseria Come non ho bampato Andiamo totalmente a sinistra Dimmi che gol Quanto godo All'ultimo così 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 a caso Una botta di culo Anche da parte Di Clim E almeno abbiamo battuto Forrest Gump Oddio non è mai detta L'ultima parola Però Quattro secondi Quattro secondi Si può alzare Quattro secondi Quattro secondi Ok Tocca terra Easy Forrest Gump A casa Mamma Allora Oh cazzo Un'oletta malissima Eh vabbè Poi questa non me l'aspettavo Mi aspettavo un tiro diretta Cazzo hanno fatto questi Vabbè Vai Ok saltato ma non ho boost Push Aggressivo Bampo Ok torno indietro Sono a mildia Non importa Mi ha vampato Ok vado in mezzo A zero Toccata Vediamo che combina Niente Ok Bravo Bravo Ok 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 Anticipato Si alza Eh non ho per il double Cazzo Non avevo abbastanza boost per il double Sono full in porta Vado io su questa Toccata Ma quale Occhio che ti pushano in due Eh Ah io non ho boost Allora fuori Vinto il dunk Manopato Palla e mezzo Ce l'hai eh Eh Trovo A tirare Vado ancora Vado ancora a dancare Dan quinto Ah non ho preso Sono una sega Torno andrei Provo a bumpare uno Pastello bianco Bompato Sono in mezzo eh Cazzo non pensavo Un po' Pusciarsi Un po' davanti Bampo uno Uno v uno Arriva Fanno il culo Oh manco a bumparlo se si deve andare padre Oh metti mezzo O tira Meglio GG Amore se hai bisogno per cucinare e roba così vengo a pranzo Se invece non hai bisogno Faccio compagno a mia sorella Ok vai Bampo Eh no Va lui Easy Bampo Controllo Superato Ok Ah è tuo Ok Gigi Eh spero una garanzia Pam Brutta Ok Vado io Bello Si alza Troppo forte Fai un fake? Ok Dovrebbe essere il gol Stuck Easy Mamma mia Questo è troppo facile Far entrare sti gol Poi l'aveva pure angolata il bastardo hai capito? Ok vai Ok vai No Ho fatto io Mi sono spostato io Vado in mezzo E torno indietro perché non ho boost Tranquillo Ok vado io lascia lascia Vado in mezzo No ho troppo indietro Volevo bombare Volevo bombare Vai fuori dai Oh Pam 6 a 1 Esper domina Su questi poveretti Scorpione bianco Muto Muto